prossimo ospite del Seven Show che sto per presentarvi è a dir poco polemico, anzi è la polemica fatta a persona. Alessandro Serra è polemico, sei polemico. Grazie. Buonasera ragazzi, come dicevo è polemico. Allora rivediamo sto codice stradale a proposito, soprattutto la patente a punti, che è ironico, a noi i punti chi ce li toglie è il vigile, quando è risaputo che quando arriva in incrocio c'è traffico ci sta sempre il vigile, infatti, perché quando il vigile c'è la gente si organizza, chi passa subito sul marciapiede, chi leva il cartello, chi si fa il pezzetto contro mano c'è viabilità. Allora come c'è il vigile tutti ebbe da guidare la macchina, la gente chi se ne serve, c'ha la cintura, sotto le feste gli fanno auguri, i ruffiani, se con altri in te cammino non è che gli suoni come al solito, c'è il vigile, stupidino, perché Sciapurette fanno la multa, che hanno cambiato pure queste multe. Una volta com'era la multa? Era un foglietto, una banda obbligo compilando, lo mettevano sul terreno cristallo. Al giorno d'oggi ti attaccano una busta 1 metro per 1 metro, te la sardano sul vetro, non si stacca più. Io ho visto la gente alla posta con tutto il vetro della macchina, ho detto, mi paga sta multa il stagione, ma questa è una mio cugino si è preso 2 multe che la testa fuori devi tirare, perché si è dovuto riprendere la macchina. No, io dico sto fatto del traffico, io ne parlo in prima persona perché io abito in una zona famosissima, via di Boccea, trafficata talmente tanto che la mattina vengono i giapponesi a fare foto a capire come si incastrano, che non si spiega. Le macchine sono tipo Shanghai, siamo là davanti. Non sto scherzando, se c'è gente la mattina vanno a lavorare, ci mette pure 4 ore, che dopo 4 ore uno si è scordato pure perché è uscito di casa. Che sta gente la mattina in macchina, ma a lavorare ci sono andato o ci devo ancora? C'è gente che si chiama in ufficio, ma sono venuto stamattina che non muoio. No, non è lì. Ma dice che io sono polemico, ma non è che sono polemico io. E poi ho scoperto una cosa bellissima, sapete qual è il giorno dove si concentra il traffico più grande? Il sabato sera. Perché? Perché la gente di sabato sera deve uscire per forza, pare che te l'ha ordinato il medico. No, perché ti chiama quel tuo amico, che fai stasera? C'ho la febbre, di sabato sera c'hai la febbre. Ti metti una supposta e vengi, mica posso a casa. Infatti se girate sabato sera la gente che è febbre, che è cicatrice, che si trascina, ma oggi ci vado domani a casa, oggi è sabato, non me lo posso spiegare, è allucinante, poi sono belli appuntamenti, ci vediamo tutti, ma si danno tutti i città d'Italia. A Roma è famosa la frase ci vediamo a San Giovanni sotto da Coin, che tu eri le macchine sugli alberi, tu hai fatto da amici tuoi perché c'è razzi luminosi, sto qua ti giuro, non sto l'ultima volta che mi sono dato appuntamento alla Coin era con degli amici vanno in discoteca, siete con sbagliato macchina a seguire perché lì partono tutti, perché mi sono arrivato con mezzo in bosco, gente me lo sa anche a puttana, così va bello, aspetta, c'è l'orario, io sono stato a Milano, quando si danno appuntamento a Milano, ci vediamo alle 22.00, tu stai tardi in minuto, ti guardano male. A Roma se vediamo verso le 10, che quel verso ti frega sempre, tu arrivi alle 10 tutti a mezzanotte, non ne puoi manco niente, cioè come a quest'ora avevo detto verso, mica siamo stati precisi, guarda che allucinante, aspetta, fa poco tempo, io sono polemico, ma il problema soprattutto è che poi si arriva lì tutti quanti, se si riesce a riunire, e poi che si fa, si sta tutta la sera per decidere dove andiamo, ma decidevo prima, e come dire, se il sabato sera andiamo, che ne so, che diciamo, che famo, che ne so, finché se ne esce quell'imbecille che ogni comunità l'imbecille ce l'ha per fare, è pagato dallo Stato per starci, che se ne esce con quella frase, vabbè raga, intanto famo una cosa, avviamoci, quando? Hai capito perché c'è traffico il sabato? Perché si sono tutti avviati, tu fermi la gente, adesso che ne so, sono seguito qui davanti, e me lo confermo io perché un sabato mi sono sentito male, sono tornato a casa, c'avevo 10 macchine e me lo rappreso, io vanno a casa, non posso finire una pizzetta, poi dice sono polemica.